Voglio sentire la storia della Dea della Luna. Ancora? Raccontami, mamma! Una donna bellissima e un uomo affascinante erano innamorati. Ma lei per errore prese una pozione magica e volò via, lasciandosi dietro il suo vero amore. Ora lei lo sta aspettando. Sulla Luna. Oh, poverina, quella Dea. Tutta sola lassù sulla Luna, mentre sogna il suo unico vero amore. Oh, l'arciere! Vai! C'è una stupida leggenda. Non è una stupida leggenda, è tutto vero. Lei è sulla Luna, proprio ora, e aspetta il suo vero amore. Giusto, papà? Lui prima credeva in lei. Se solo papà potesse tornare a crederci. Siamo tu e Dio, Bungie. Siamo gli unici che ci credono ancora. Dimostreremo che lei esiste. Io ho un superpotere! Nessuna barriera! Papà, è andato a sbattere contro un muro! Pronti! Pronti! Ehi, Chang'ha, paure non ne ho più! Nel mio orto, fin lassù! Moriremo tutti! Jin, che cosa ci fai qui? Non avevo calcolato il tuo peso extra! Che sta succedendo? Non avevo calcolato! Non avevo calcolato! Non avevo calcolato il tuo peso extra! È che cosa ci fai qui? Così, non avevo calcolato! Ti fai la mia età!